the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Bentornati a tutti a questo nuovo video ed ecco a voi la Insta360 One RS che non volevo comprare inizialmente, sono sincero, perché mi sono detto ma guardatela qua, non è cambiato assolutamente niente da quella vecchia, perché dovrei comprarla? Poi sembra strano dirlo, ma quello che me la faceva risultare identica all'altra mi ha fatto anche dire ma io ho già dei moduli, compro questi nuovi che hanno una fotocamera molto migliore e un cervello molto migliore, che è l'altro modulino, posso usarci i moduli che avevo di quella vecchia. Infatti non ho preso la 360, mi sono preso solo questa qua e ho detto ci posso attaccare quelli perché ovviamente li hanno resi compatibili, e questo è un altro punto a favore che ha Insta360 rispetto alla GoPro. E ho detto perché no, faccio un upgrade, poi vendo quello che non mi serve e tengo quello che mi serve, tipo la seconda batteria che mi potrebbe servire sempre. Io ho ancora quella vecchia e la posso riutilizzare, anche perché sinceramente parlando, avendo già la Go 2, la GoPro Max, la fotocamera con cui faccio queste riprese e la Osmo Pocket 2, la qualità video di certo non mi mancava, questa qua era un po' andata in soffitta nel reparto prossime vendite, quindi ho detto gli diamo una bella rinfrescata e riuscirò ad usare anche questa magari come una vera action cam da aggiungere alle altre nelle esterne. Ok, sul retro vediamo già benissimo tutte le novità che ci sono. L'RS Core, quindi un motore potenziato che ci permetterà di registrare direttamente con la stabilizzazione. Ricordo, e un'altra cosa un po' scomoda una volta era dover passare tutte le volte dal programma Insta360, che comunque funziona ed è comodo e tutto il resto, però è un passaggio in più per chi fa contenuti video come sottoscritto, quindi è tempo in più perso. Il 4K Boost Lens, come vediamo anche quello di prima era 4K, ma ovviamente hanno migliorato gli fps e le riprese in generale. La batteria molto simile e comunque utile al nostro scopo. Un nuovo montaggio e fissaggio un po' più comodo del vecchio, che non era proprio comodissimo e intuitivo, e il nostro cavo di ricarica. Come vedete poi abbiamo tutte le varie opzioni di modulabilità, abbiamo sia la lente Leica, che comunque hanno dei prezzi veramente esorbitanti, o il 360. Anche per il 360 studiatevelo bene, perché avere un 360 a livello di produzione e post produzione può essere complicato, non è tutto rose e fiori. Un video 360 ci va perso del tempo dietro, quindi molto comodo ma anche molto dispendioso, sia per quanto riguarda il peso del video, quindi bisogna avere anche un buon computer per il montaggio, sia per la parte di regia e tutto il resto che ci farà perdere molto tempo. Poi andiamo un po' più nello specifico delle caratteristiche. Abbiamo un 4K 60 fps, il flow state stabilization si può mettere subito, quindi molto comodo, il nostro horizon lock, waterproof fino a 5 metri ovviamente con la sua custodina, non ve lo dimenticate mai, il nostro instant zoom, il voice control che sembra una cosa molto comoda, ma poi sul campo pratico io faccio davvero difficoltà ad usarlo, perché comunque il play rimane molto comodo. Le foto 48 megapixel, andremo anche quelle a vederle. Vabbè, la modulabilità che è il punto di forza, uno slow-mo da 8x, quindi non male, un active HDR che metteremo anche quello alla prova in tramonti e notturne, che era un po' il punto debole della sua sorella minore, diciamo, auto edit e webcam mode. Altra cosa molto comoda, comprando questa possiamo anche usarla come webcam, quindi magari con una spesa sola ci facciamo una bella webcam, che di questi tempi di coronavirus non si può mai sapere che ci potrà servire, e poi invece quando usciamo la usiamo come action cam in esterna, altra cosa che non tutte le GoPro fanno. Ora, bando alle ciance, come al solito andiamo a dare una bella tagliata alla pellicolina.
Ok, ecco qua il nostro primo modulo col cervellone e la lente. Obiettivi molto grandi, adesso vanno di moda questi schermi giganteschi che però magari sopra un drone, sopra qualcosa che si va a sbattere, non è molto utile, soprattutto se non si intercambia. Ovviamente è consigliatissima una pellicola protettiva da metterci sopra per evitare qualsiasi tipo di riga. Abbiamo un nuovo schermo con questi due tastini laterali. Ok, poi come vedete abbiamo il suo modulino che si attacca e si stacca. La cosa super intelligente qual è? Che noi possiamo fare anche delle bellissime riprese a noi stessi mettendo lo schermo davanti invece che dietro, quindi così action cam normale, invece poi girando tutto ci facciamo delle grosse vlog, possiamo parlare e guardare cosa stiamo inquadrando. Ed ecco qua la nostra batteria, 1445 mAh contro i 1190 di quella vecchia. Come vedete è un po' più spessina e un po' più potente, quindi non so se lo hanno fatto per far durare di più la batteria o perché richiedeva più energia il nuovo cervellone della fotocamera. Comunque un piccolo potenziamento lo hanno fatto. Ok, andiamo a vedere ancora un po' di differenze. Come vedete le dimensioni sono praticamente identiche, non è cambiato molto come dimensione, molto simili, un po' più alta per il questione batteria. Poi da questo gommatino abbiamo un po' diverso invece che liscio gommatino, ma comunque molto belle tutte e due, sono da vedere, sono sempre state molto belle. Dietro vediamo che ci hanno aggiunto qualcosa, ma non credo che abbiano fatto grandi mutamenti fuori, ma soprattutto li hanno fatti dentro. Poi andiamo a vedere come hanno gestito l'attacco sia del microfono che per l'inserimento della micro SD. Ok, solito meccanismo con porta USB Type-C per ricaricare e l'inserimento della micro SD. Voglio andare a vedere col supporto suo sopra montato, perché la cosa un po' scomoda era che col supporto sopra che lo teneva chiuso togliere e mettere la micro SD, che è una cosa abbastanza che si fa abbastanza spesso, era un po' noiosetto da fare. Adesso però andiamo a provarlo e vedere se funziona. Anche su questo non è cambiato tanto comunque rispetto alla versione precedente. Ok, andiamo a vedere gli accessori di questa versione. L'immancabile cavetto di ricarica USB Type-C come abbiamo visto, immancabile adesivo Insta360, manuali di istruzioni ed ecco qua la nuova cover con sgancio rapido e ingresso laterale. Come al solito fa la sua porca figura, sempre molto sportiva e molto aggressiva. Questo rosso e nero sono davvero belli. Hanno fatto anche questo ziglinato qua con la scritta One RS che la rende davvero sportiva. Come ultimo pezzo dell'accessorio ovviamente il nostro attacco stile GoPro, ne avrò centinaia ormai di questi, però sempre meglio due in più che due in meno. Ok, ora non ci resta che andarlo a vedere sul campo e poi trarre le conclusioni finali. Via! Ok ragazzi, prima accensione e andiamo a vedere come prima, come al solito, come in tutte, la lingua che però non troviamo in italiano, quindi dovremmo cercare l'inglese. Ok, ci dice di installare ovviamente la nostra applicazione che poi andremo a vedere in seguito. Swipe left or right to the middle of the screen to switch mode 1 to 3. Piccolo tutorial come sempre. Ok, come vedete abbiamo un sacco di funzioni standard, video, foto, HDR, interval che sono i timelapse, notturno, starlapse che è una funzione molto difficile da usare anche se è molto bella perché dobbiamo essere in un ambiente completamente al buio. Questo penso che siano foto in successione ma non l'ho ancora provato. 6K widescreen mode, loop recording se siete tipo in un centro di sicurezza, time shift molto carino e time lapse, HDR, slow motion e standard, quindi guardate quante modalità ci sono, davvero incredibile. Slide left to adjust shooting parameters, quindi quando abbiamo il nostro metodo selezionato scegliamo anche auto o manual. Poi andiamo a vedere l'apertura dell'obiettivo. Ok, sweep up to access media gallery, quindi quando abbiamo qualcosa, adesso non abbiamo la SD quindi non possiamo, quindi giù, poi abbiamo le opzioni come vedete le solite, l'interfaccia è rimasta molto simile. Ok, come vedete qua abbiamo 4K 4 terzi,
8K 16 noni, 8K 4 terzi, 4K 16 noni, quindi abbiamo 4 e 8K, veramente una potenza incredibile. Questo è il timer che lasceremo in off ovviamente, e facciamo un 4K 16 noni. In automatico abbiamo 1.50, vivido, standard o color, gli ISO uguale, gli EV che invece questi qua possiamo modificarli in base a quanta luce abbiamo, e il white balance, come vedete anche questo è puntato in automatico, ma possiamo cambiare da più caldo a più freddo a nostro piacimento. I frame al secondo 25 col 4K 16 noni. Mettendo il Pro ci avverte che la stabilizzazione potremo solo metterla col programma sul computer, ok? Quindi se fate Pro poi avremo un passaggio in più da fare in produzione. 1080 fino a 4K 4 terzi. Luminosità dello schermo, qui abbiamo il lock dello schermo, questo è anche molto comodo, cuffie Bluetooth, le AirPods possiamo installarle e usarle come microfono, anche questa è una funzione molto comoda anche se io non le uso. Quest'altra cosa che vi consiglio, la grid sempre attiva per la composizione delle vostre foto. Questa è la stabilizzazione automatica dello schermo in base a come siamo messi, i comandi vocali che lasciamo disabilitati per il momento, la ripresa veloce e poi tutte le varie impostazioni generali, USB, Bluetooth Wake Up, un sacco di funzioni come vedete, Bluetooth Remote, mi cerca un dispositivo tipo un telecomandino, gli AirPods, Screen Auto Sleep, Voice Control, Audio Mode, Quick Stabilization Level, altra cosa molto interessante, Default o Height se usiamo chissà quale vettura. Allora, come vedete qua abbiamo l'apertura a 1.50 e quindi useremo a 25 la velocità. Questi sono i rapporti giusti per fare le riprese migliori. Ok ragazzi, questa è l'applicazione di Insta360 Studio 2022 che vi fanno scaricare gratuitamente. Da qui, una volta selezionato le riprese di tipo Pro sulla nostra fotocamera, possiamo andare a fare tutte le nostre modifiche in post produzione. Adesso vi faccio vedere tutte le varie possibilità e poi vi faccio vedere anche in campo pratico cosa vuol dire. Iniziamo con la stabilizzazione di base. Ora vi faccio vedere anche cosa vuol dire andare su un mezzo che può essere un motorino o una moto senza stabilizzazione, vi verrà la nausea, vi avverto già. E poi non solo, ma il campo visivo. Abbiamo un sacco di opzioni per il campo visivo, poi in base al gusto, il tipo di ripresa che facciamo lo potremo andare a modificare. Qui adesso abbiamo un FPV, poi Action View, Ultra Wide, grandangolo, lineare e stretto, come vedete chiude tantissimo. Poi qui invece abbiamo il blocco dell'orizzonte a 45 gradi, cioè fino a 45 gradi, o il blocco dell'orizzonte a 360 gradi, quindi potete girare la fotocamera a 360 gradi e l'immagine rimarrà sempre dritta. Vi raccomando di usare con parsimonia queste due opzioni perché l'immagine comunque viene croppata e un po' perde di definizione, quindi se potete usate solo la stabilizzazione base che già va benissimo e poi scegliete il vostro campo visivo che preferite. A me piace davvero tanto l'FPV, comunque poi vi faccio vedere tutti i vari esempi nella stessa immagine e sceglierete voi quello che preferite. Oltre al campo visivo si può scegliere anche di mettere la Color Plus, come vedete spara questi verdi, alza un sacco la saturazione, e la Covision, se doveste fare dei filmati in acqua, è stata studiata per migliorare la colorazione. Punto di forza secondo me è anche l'audio, perché riduzione del rumore. Io non lo uso mai, lo tengo spento, però i microfoni sono già ottimizzati molto bene per evitare il fruscio del vento, che poi è quello che dà più fastidio in assoluto, perché rispetto alla R che avevo prima si sente molto meno, quindi è già di suo molto buono. Poi comunque si può scegliere in diretta se metterlo o
toglierlo, quindi anche lì poi andate a fare delle prove. Riduzione del rumore lo toglie tanto, quindi magari toglie anche dei rumori che a voi interessano. Messo a fuoco sulla voce è molto utile se dovete fare dei vlog e state parlando, c'è del vento, perché lui ovviamente i microfoni sono su tutti i lati, quindi potrebbe prendere anche il suono dove non vi interessa. Io tendenzialmente lo lascio spento perché la riduzione del vento c'è già e non mi serve fare altro, però la cosa bella di questo Pro è che poi potete fare in post produzione tutto quello che volete e scegliere il video più adatto a voi. Poi una volta che si esporta si può scegliere la dimensione e tutto il resto e il rimuovi grana. Questo non è un video specifico su Insta360 Studio, poi magari lo faremo, se vi interessa me lo scrivete nei commenti. Questo è solo per farvi capire le varie possibilità che si hanno con una fotocamera sola. Adesso andiamo a vedere i video così capirete voi stessi guardandolo cosa vuol dire cambiare il FOV in un'immagine. Ok ragazzi, come promesso quello che chiamo effetto nausea, ovvero il video senza stabilizzazione. Lo terrò pochissimo perché mi dà fastidio, però questo è per farvi capire come erano le riprese prima che inventassero la stabilizzazione. God save stabilization. Ok, questo è il FOV invece FPV, mi piace tantissimo l'effetto che si ha quando si curva, soprattutto in certi mezzi. Poi vabbè, ma è una questione di gusti, ma è sicuramente una delle versioni mie preferite. Ok, ed eccoci qua, modalità Action View, sicuramente uno dei grandi classici. Ed eccoci arrivati all'ultra wide, il massimo che gli si può chiedere come apertura. E benvenuti sul grandangolo. Lineare. E poi stretto. Ed eccoci arrivati all'ultimo contributo, ovvero il blocco dell'orizzonte. È abbastanza strana come immagine e poi secondo me rovina anche un po' la qualità, però de gustibus avete anche questa opzione. E passiamo all'hyperlapse, uno dei bellissimi effetti di questa fotocamera che però vi consiglio di fare a piedi perché come vedete su un mezzo mi risulta un po' troppo veloce e anche un po' fastidioso. E dopo aver corso invece concludiamo con questi due bellissimi cuccioli che giocano in slow motion, quindi come vedete l'unico limite è la vostra fantasia. Ok, e per concludere voglio farvi anche un po' vedere l'importanza di avere una fotocamera che ci lascia dei file RAW per poter modificare le foto. Quindi davvero
tutto il potenziale per diventare una macchina professionale. Ovviamente ad occhio nudo ad alcuni potrà non cambiare niente, ma invece un professionista certe differenze le nota e come. Come al solito mettete un bel like se il video vi è piaciuto, qualsiasi dubbio scrivetemi pure nei commenti, vi rispondo il prima possibile. Ora vi lascio al mio assistente, noi ci vediamo alla prossima recensione. Ciao! Ciao, sono Mini2. Per iscriverti al canale basta cliccare in alto a destra. In alto a sinistra c'è il video che YouTube consiglia per te. In basso a destra invece c'è l'ultima creazione del mio padrone. In basso a sinistra una playlist sicuramente di tuo interesse. Ti ringrazio di averci seguito fino a qui. Ora devo andare.